Allora, chiamiamo ora sul palco Kelly Dugumbu de Chichen. E avanti! Forza Franco! Forza e coraggio! Peo Gandini! Adesso si leva anche il gilet e vi farà vedere che sotto il gilet c'è la maglietta Kelly Dugumbu de Chichen con scritto sulle spalle a me me gusta ubrussu. Allora, voi dovete sapere che Chichen era il nonno di Franco Bessone, che è di Caramagna, aveva un nonno che si chiamava Franco come lui, però lo chiamavano Chichen. E aveva un frantoio, e in questo frantoio noi ci vediamo, perché anch'io faccio parte di questo trio, e abbiamo organizzato uno spettacolo. Sono 16 canzoni dialettali e 16 poesie dialettali. Perché siamo Peo? Hanno va, porco boiasso, come famo che io? Sì, va. No, cambia il jack. Vabbè, intanto io vi racconto, tanto che lui cambia il jack, la chitarra, io non so come si segge queste cose. Comunque vi racconto un attimo. 10 anni fa con Franco Bessone abbiamo fondato un gruppo, Kelly Dugumbu de Chichen, e abbiamo iniziato a propugnare questa canzone dialettale ligure nostra, di qui dell'estremo ponente, del ponente nostro, e insieme con la canzone dialettale anche la poesia dialettale. Ci siamo visti il giorno 10, giovedì 10 luglio al Prino. Genera! Abbiamo fatto uno spettacolo fantastico. Peo non c'era perché era in vacanza, io, Franco e Dona abbiamo fatto uno spettacolo, c'erano più di 250 persone ad ascoltarci, tutti entusiasti. E quindi questo che cosa vuol dire? Vuol dire che il dialetto è ancora seguito, e questo a me fa piacere dirlo e ripeterlo, l'ho già detto prima. Non siamo qui al capezzale di un malato terminale, ma siamo qui a cantare tra amici e a portare avanti un discorso iniziato tanti anni fa dai nostri antenati. Noi vogliamo continuare questo discorso della canzone dialettale e della poesia dialettale e parlare il nostro dialetto. Sembra strano in un periodo che molte persone ormai parlano l'italiano, ormai siamo omologati a parlare l'italiano, però molte persone si danno da fare in modi diversi. Qui tra noi c'è Pia Viale si dà da fare tantissimo poi la sentiremo perché canterà in un gruppo poi qui, si dà da fare tantissimo perché tiene un blog Upaise, dove tutti i giorni lei pubblica una canzone, una poesia dialettale. Giovedì prossimo noi il giorno 25 faremo a Bellissimi uno spettacolo di teatro dialettale con il gruppo Riemughe Surve di Montalto Ligure, tutte donne che fanno anche i ruoli maschili. Vuol dire che che cosa vuol dire questo? Vuol dire che noi ci teniamo ancora e ci teniamo tanto al nostro dialetto e alle nostre tradizioni. Peo che sembra? Trin tron tran. Perché sembra? I chitarristi passano metà della vita a cordare la chitarra e l'altra metà della vita a suonare la chitarra scordata. È così, È così. Comunque ad ogni buon conto Kelly Dugumbu de Chichen vi propongono come primo pezzo Kelly Dugumbu, che è quasi appunto il nome del gruppo stesso e che spiega chi siamo noi, perché che cosa vogliamo portare avanti. Ok. Kelly Dugumbu de Chichen. Pronti? No, pronti un attimo. Ancora un attimo. Agei pazienza. Purtroppo Peo ha fatto il fonico, quindi non ha potuto ricordare la chitarra, purtroppo ci vuole un po' di pazienza perché... Succede, ma poi passa. Sì. Dona è il più giovane, ma è quello più ponderato, dice, poi passa, è così, bisogna avere pazienza. Ok? Forza! Daghe!
amici e una pioggia canzui di una volta cominciamo a vedere grigi ma voce alle da ribotta e un tempo che passa mi sento in una strassa e a gente a non riesce quando ave una chitarra fa finta di niente e a sassetta giù in su a se mucche di gombo e a cantiamo in allegria a se mu senza voce ma la mucche in mano gli amici Tutto va bene, hasta
mille incidenti, siamo arrivati alla fine. Bell'ideasta, alle bolla. Alle bolla. Mille incidenti, siamo arrivati alla fine di questo pezzo. Aspetta un attimo, aspetta, non sta a parlare così. Lo facciamo Aspetta. Che de già stemme. Chi è quello che dice già stem? No, Già stemma non la voti. no, manco uno. E lei Bene. pensai, ma... Kelly Dugumbu, parole e musica di Franco Bessone. Passiamo adesso al secondo pezzo proposto da Kelly Dugumbu de Chichen, i Margutui. I Margutui, che cosa sono i Margutui? I Margutui sono quelle pietre informi, quelle pietre particolari che non hanno una faccia, che non possono essere utilizzate nell'economia del muro per mettere davanti, nella parte davanti, ma nell'economia della costruzione del muro hanno la loro importanza, perché vanno dietro e vanno a formare quella sorta di riempimento, di drenaggio che c'è dietro al muro, che ha un'importanza incredibile perché poi il muro resista nel tempo. Franco Bessone ha scritto questo testo e lo ha dedicato agli ultimi, gli ultimi della società, quelli che non hanno nessuna faccia, non fa bella figura, i Margutui, proprio quelli, è vero Franco? Sì, è così. E ha dedicato agli ultimi questa bellissima canzone musicata, il testo e le parole sono sue e anche la musica la sentirete interpretata da Peo Gandini, Claudio Ardisone e Franco Bessone. Volevo dire, o padrone di quello can laggiù. Io senti. Mordemo un padrone. Franco, e noi siamo così perché noi siamo abituati in Togumbo, no? Vai. Che sempre? Quando ti vedi? C'è questo ritorno. Un attimo, belli, fai. Sembra stata rigida, non è che sembra. Ci ho provato qualcosa. Belli, che se i volumi sono i volumi, così. Passa le spie. Passa le spie, sì. Ah, ecco, perfetto. Ecco. Sa. Ci Prova, siamo. 1, 2, 3, 4. Un applauso al fonico. Sulle mani! Il Festival di Sanremo ci fa una pippa a noi. Abbiamo quello di San Scemo. Forza. Uno funziona per Madonna di Dio, poi. Visto? La prima qui arriva, ma. L'ultimo check a sinistra, non rimane un po'. L'ultimo a sinistra, l'ultimo a destra. Jack. Ok. Scusate. Sembrano gag, ma non sono. Pensai se lo facciamo apposta. Mi sei venuto a Santa Brigida, mi sei fatto anche una panciateria, così vorrete c'è. Dai. Volte a se sentimmo soli, abbandonai come de strasse vege, a non capimmo ben cosa segge, sta malinconia ne pia ok. De volte a semmo forti e a quelli che ne fan di torti, a che cantammo in una canzone
Ugotto c'è in mano e all'amo a testa dura e andammo pa nostra strada a te dammo in man de bada perché l'amico è un cucina a semo margutui e ne mette vicino ai scaglie petegni sciue muraille qua faccio bella liscia a semo senza faccia ma lui e preglia Dio annullammo in a misura e non stiamo mai a usura e ne chiama Marco Tui e ne chatta la dare ma siamo sempre che lì chi tenci umage e ne chiama Marco Tui e ne caccia la dare ma siamo sempre che lì chi ten impegno maggiore ma siamo sempre che lì chi fa un maggiore. Il prossimo pezzo si intitola Ami come gusta o brusso. Non sapevo cosa fa! Per non bellasse o belè! Che poco da ridere. Non sapevo cosa fa per non bellasse o belè, a se famo dei tocchi di pacco e un po' di brusso. E mi cantavamo sto tocco lì, mio figlio, mai buon, culetto brusso, mai buon. Che siamo? ma misa da mattina da me a me bevo guardi e devi in russo e poi a m'attacco a pan e brusso a me una gusta o brusso e a me che pego pan a me una gusta o brusso e a me che pego pan a me una gusta o brusso e a me che pego pan a me una gusta o brusso e a me che pego pan mi hanno mangio di più gas mi hanno posciu soffri a pista di caffè poi non è più pesce con una gusta proprio stessa
cappello succede, carezzo, ma con un coltello bello spesso, con un segge troppo agudo, au destrigo in sciupan, bello spesso. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. E a me bevo in gotto de rosso, e che lo bello cancaronasso, cautegno in tincupin descosso, cautegno ao fresco là in tu posto. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. Baccan de Teresina, che lei con de mussa, a me sassetta in braccio, e scatto via in drisso. Baccan de Teresina, che lei con de mussa, a me sassetta in braccio, e mi dice che non son su. Ma mi una gusta o brusso, e a me che pego pan. A me una gusta o brusso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. A me una gusta o brosso, e a me che pego pan. E siccome mi hanno venuto foratella, e mangio cenuma, pan e Nutella. A me una gusta o brusso, a me che pego pan. A me una gusta o brusso, a me che pego pan. A me una gusta o brusso, a me che pego pan. A me una gusta o brusso, a me che pego pan. E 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 a me che pego pan. Grazie! Ce l'abbiamo fatta! L'abbiamo fatta. Anche se mi arrivavo a fondo. Siamo arrivati fino in fondo. Le parole di questa canzone sono le mie, la musica è di Franco Bessone. Con questo pezzo abbiamo ottenuto il terzo premio al Festival della canzone dialettale ligure di Albenga. Quest'anno. Quest'anno a febbraio abbiamo ottenuto il terzo premio. Adesso Devo rimanere qua io. ci sarà un minimo di cambiamento di formazione. See you later. Un applauso a Donna! Grande Donna! Grande Ardissone, grande! Allora, il prossimo pezzo... Il prossimo pezzo, dopo questa esortazione di Peo, non stai a menobeli, devo presentarvi questo nuovo gruppo, si chiama I Cugini di Caramagna, non i cugini di campagna, ma i cugini di Caramagna. Ci faranno sentire due pezzi. Il primo pezzo si intitola Dusseu Blues. Questo è un testo che mi ha passato Natalino e mi è piaciuto molto e ho provato a fare un blues, non so cosa è stato fuori, però insomma. No, io direi che è saltato fuori qualcosa di buono, di eccezionale. E il secondo pezzo che ci presentano è Nufala Bellinau, anche in questo caso le parole sono le mie, il testo, la musica è di Franco Bessone. Sì.
Allora, il primo pezzo aspettiamo Peo che sia a posto là con le ciarabaccole del mixer. Ma che siamo Peo? E digalo che non sta che ci ho nome lì. Basta, ecco. Questo signore qua si chiama Alberto Cecchini ed è un grande chitarrista, oltre che essere un grande amico anche, soprattutto un grande amico, ma anche un bravissimo I chitarrista. cugini di Caramagna Tusseu Blues. Aspetta, tanto le bollo, Tre po' riva, va. bollo si sbascia. Oh, sa madonna. Dai che mi fio. Dai. Aduseu a Gandegevo con Marino, Aduseu a Gandegevo con Marino, a Gandegevo con Marino, per anghille e per picetti, a Gandegevo, Candaleimo, Garzonetti. Canda se stai più grandetti, e canda se stai più grandetti, a Gandegevo in bicicletta con Marino per Michetta, a Gandegevo con Marino per Michetta. Come ove in Scebresche, e come ove in Scebresche, Gandegevo con Marino, a Gandegevo per tedesche, a Gandegevo con Marino per tedesche. Canda se stai chiusure notti, canda se stai chiusure notti, Gandegevo con Marino, a Gandegevo a Cipegotti, a Gandegevo con Marino a Cipegotti. Bello fresco, ed stai a che lo gianco bello fresco, au bevemo con piacere da Anna e da Francesco, au bevemo da Anna e da Francesco. Ed inverno a che l'uvin russo, ed inverno a che l'uvin russo, a che facciamo in gramo nu, da Francesco e da Tonù, a che facciamo proprio in gramo nu. E la botta in su Ponte Grande, e poi una botta in su Ponte Grande, allora incrociamo in asuna che le assenza mi ande, in asuna assenza mi ande. Ma fa proprio in gran piacere, ma fa proprio in gran piacere, e così aduseu a copiare a scimuie, aduseu a copiare a scimuie. Canda me mujer stia vidua, canda me mujer stia vidua, canda me mujer stia vidua, vidua. A me ne batto Berigna, a me ne vago per Muin, a me ne vago per strada di Muin. Aduse,
A me catti un appartamento in sutta in bello si presso, un appartamento in sutta in si presso. Grande Franco, grande Peo, grande Alberto Cecchini, il blues prestato al folk. Veramente, io sono onorato che un pezzo che ho scritto io sia passato. Io sono onorato di aver musicato un pezzo tuo. Vabbè, chi ha Perché sei un grande. Se scangiamo Sei un grande. Bon, passiamo in via, basta così. Vabbè, basta. Non fa la Bellinao. Non fa la Bellinao. Io lo dico de lungo, Franco, non fa la Bellinao. No, qui devi spiegare che ogni tanto alla nostra età ci vengono come dei. Spiegalo tu. No, ci vengono come delle sensazioni, delle eccitazioni, no? Così, come delle vampate, delle cose strane. Allora uno pensa magari chissà cosa, poi si accorge che invece è solo la voglia di magari di un minestrone, di un condium, qualcosa così. Questo è un po'. Ok? Amico a luna da un barco, me padesse tornau in po' garçon. Poi sento una certa languigion e mi dico, ne, non fa un coglion, fa la Bellinao. Non fa la Bellinao. Non sei mica torna innamorato, e capisci che sta languisce, le non mi cuvea de menestro. Non mi vergogno manco in una stissa, a di chi mi piace robe qua salsissa, per capisci la situazione e mi dico ne, non fa un coglione, fa la Bellinao, non sta fa la Bellinao.
cerca l'angheggio peinate rinate con Dio. Che sia tu bello da spito caro semenau seia o curino o curino o curino della chitarra solista Alberto Cecchini. Grazie, molto gentili. Franco Bessone, grandissimo. Bravi, grandi. Ci hanno dimostrato come veramente si possa passare dal blues al folk, al reggae. Il blues è folk. Il blues è folk, bravo, hai detto bene. Bravissimo, bravo, questa è una puntualizzazione da peo,